Nei miei vent'anni non ero felice e non vorrei che il tempo si invertisse. Un salice d'argento mi consolava a volte, a volte ci riusciva con presagi e promesse. Nessuno dice mai quant'è difficile la giovinezza. Giunti in cima al cammino, teneramente la guardiamo, in due, forse la prima volta.